BOOM! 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 Vieni, mi sento quantissimo. Purtroppo bene. A poco, eh, eh. No, no, a poco. Vici, fate così pure, dalle posizioni. Vedi quelli lasciate proprio, eh. Forza pure un regalo. Forza pure un regalo. Vieni, c'è un regalo. Vieni, vieni qua. Eh, vieni qua. Oh, parcerà, parcerà. Rimane a me ne ho comparto. Vieni, vieni. Non è per Napoli? No, non c'è, basta la pastella. Vici. Vieni, vieni qua. Vieni qua. Vieni qua. Vieni qua. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.